TG Plus News edizione di Venezia, buongiorno. In apertura del nostro notiziario la cronaca. Alle 16:15 di ieri i vigili del fuoco sono intervenuti in autostrada A4 tra gli svincoli di Cessalto e San Stino al chilometro 437 per un tamponamento tra tre mezzi pesanti. È deceduto un autista e un altro è stato ferito in modo grave. Le squadre dei vigili del fuoco arrivate da Portogruaro, Motta di Livenza e Treviso con l'autogru hanno messo in sicurezza i mezzi e utilizzato divaricatori, martinetti e divaricatori idraulici hanno estratto in questo modo gli autisti. Purtroppo, nonostante i soccorsi, il medico del SUEM ha dovuto dichiarare la morte di uno. L'altro ferito è stato stabilizzato e trasferito in ospedale in codice rosso. L'autostrada in direzione Trieste è stata chiusa al traffico nel tratto interessato dall'incidente. Sul posto la polizia stradale e il personale di Autostrade Alto Adriatico. Parliamo di economia. I primi a riceverla saranno i pensionati. Da lunedì infatti verrà accreditata sul conto corrente o potrà essere ritirata in contanti presso gli uffici delle poste. Nelle settimane successive e comunque entro Natale la riceveranno anche i dipendenti pubblici e quelli privati. Stiamo parlando della 13ª mensilità che quest'anno, secondo le stime elaborate dall'ufficio studi del CGA di Mestre, verrà pagata a 35,7 milioni di italiani che al netto delle imposte riceveranno 44,8 miliardi di euro. A rallegrarsi per la gratifica natalizia però non saranno solo i pensionati, gli operai e gli impiegati, ma anche il fisco che beneficerà di 14,5 miliardi di gettito IRPEF. Pertanto, al lordo delle tasse, l'INPS, le amministrazioni pubbliche e gli imprenditori privati dovranno erogare per questa mensilità aggiuntiva complessivamente 59,3 miliardi di euro. Voltiamo pagina. Un messaggio di fratellanza, dialogo e apertura all'altro. È quello partito da Jesolo nel corso dell'inaugurazione della 22esima edizione di Jesolo Sands Nativity, il celebre presepe di sabbia intitolato quest'anno Fratelli Tutti e ispirato dall'omonima enciclica papale pubblicata il 3 ottobre 2020 firmata da Papa Francesco sull'altare della Basilica di San Francesco ad Assisi. Il taglio del nastro ha visto la partecipazione del vescovo ausiliare vicario generale emerito del Patriarcato di Gerusalemme, Monsignor Giacinto Bolus Marcuzzo, rafforzando l'invito al dialogo interreligioso contenuto nella mostra. Particolarmente pregno di significato il momento in cui un gruppo di studenti della classe quinta del liceo classico Eugenio Montale di San Donà di Piave hanno letto un messaggio di parte destinato a tre amici di fede cristiana, ebraica e musulmana, poi sottoscritto dalle autorità presenti. E sono attese centinaia di persone oggi, 30 novembre 2024, alle ore 11:30 alla festa On the Road presso la pasticceria Miledi in via Trieste 141 a Marghera. Il gruppo dei Margherini Doc ha organizzato infatti la distribuzione omaggio del calendario 2025 con i dolci margherini diventati il simbolo di Marghera. L'evento sarà l'occasione per eseguire l'inedito test ufficiale del primo distributore al mondo di torte, focacce e dolci. L'utile e colorato calendario semestrale in formato a tre fronte retro porta la firma del veneziano Valerio Held, il disegnatore della Disney che ha rappresentato i margherini in tante scene, come ad esempio in gondola a Venezia che si arrampicano su una gru di Porto Marghera oppure in cima alla cisterna dell'acquedotto. Questa era la nostra ultima notizia. Grazie per averci seguiti. Arrivederci.